greco, solito lancio in aria a trovare i suoi compagni, il giudice Marietti, Moreo, rete, Bruni, bel pallone di Greco, corno, la butte, Moreo, si è trovato liberissimo Bruni, e di punta insaccato, nulla potuto il portiere De Gasperi, Caronnese in vantaggio, zoppicante cerca di uscire dal campo da solo, intanto tutta la Caronnese nella propria area, due giocatori messi in barriera da Ziglioli, precisamente Giudici e Lombardi, fischio della signora, rete, Paganelli, vediamo, non abbiamo visto, il numero 9, Paganelli, di testa girato in rete la bella punizione del compagno, anticipato Lombardi da Giardiello, ancora pallone manovrato dagli uomini di Cot, Sandrin richiama Greco il passaggio, corno, Belelli, Caracci pericoloso, affrontato da Bruni lo fra, evitati due avversari, rete, evitati due avversari, bellissima l'azione di Caracci, con un sinistro fulminante batte l'incolpevole Ziglioli, bellissima l'azione prolungata di questo numero 11, tiro improvviso e forte, niente da fare per il portiere Ferré, Arcigni, i difensori del mezzo corona non fanno complimenti, rigore, calcio di rigore, messo a terra Moreo doveva concludere in area, strattonato da Cimina, ci ha messo una pezza Moreo, l'arbitro vicinissimo, ancora per merito del giovane Moreo, vediamo sul pallone Ferré, vediamo fischio dell'arbitro, Ferré, rete, pareggio della Caronnese, pareggio della Caronnese con il numero 14, Ferré.